Dove sono le scade per salire qua? Beh, c'ho il mondo, che coglioni ho Qui c'è bottino Ad not mal esse lunghe, devo prendere le sacco di messera Eh sì, è vero, infatti ho avuto un po' di mettendo tanto Ho avuto un pacifista, Antony, non spara Beh, lì avremo Non è vero, frem È immortale, frem Mamma mia, franiero Non ci credo Vinci, frem Fre, stai male Però non c'è anche lo scemino, va all'eser lunga lo scemo Vai prenderti un pallone nel culo, merda Mamma mia È contenta, è contenta Sai le mani che gli tremano, frem, lo sai? Senti che non parla Fre, sta sudando C'è la pezza, frem Pagliazzo, fresta quella lobitatore 24 Fre, abbiamo cambiato il party, frem, non ho ancora capito Grazie a tutti